Essere o dover essere, il dubbio amletico, contemporaneo come l'uomo del neolitico. Nella tua gabbia 2x3, mettiti comodo, intellettuali nei caffè, internetologi, soci onorari al gruppo dei selfisti anonimi. L'intelligenza è demode, risposte facili, dilemmi inutili. Cercasi, storie dal gran finale, sperasi. Comunque vada Pantarei, and singing in the rain. Lezioni di Nirvana, c'è Buddha in fila indiana, per tutti un'ora d'aria di gloria. La folla grida un mantra, l'evoluzione inciampa, la scimmia nuda balla, occidentali scarma, occidentali scarma, la scimmia nuda balla, occidentali scarma. Piovono gocce di Chanel su corpi assettici, mettiti in salvo dall'odore dei tuoi simili. Tutti tuttologi col web, coca dei popoli, oppio dei poveri. Cercasi, umanità virtuale, sex appeal. Comunque vada Pantarei, and singing in the rain. Lezioni di Nirvana, c'è Buddha in fila indiana, per tutti un'ora d'aria di gloria. La folla grida un mantra, l'evoluzione inciampa, la scimmia nuda balla, occidentali scarma, occidentali scarma, la scimmia nuda balla, occidentali scarma. Quando la vita si distrae. Auf Wiedersehen! Basta! Rifai. Non è facile. Gli uomini. Fate furia. Ah, pues lo llevo yo. Primero tengo que ir al campo base. La scimmia si alza. Namaste, Ale. Aspetta, vai. Devi fare attenzione però, perché l'aria è disseminata dei suoi vuoti. Rifai tranquillo, non ti preoccupare. Sì. Abbiamo ancora a disposizione 14.897 secondi, quindi Ah beh, posso sbagliare ancora. Ok, dai. Aspetta un pochino più vicino, dai. Poni un attimo gli occhiali perché farà un bel volo. Ok, dai.